Anch'io penso che questo sia stato un dibattito molto importante, attualmente si avverte nella platea questo sentimento, questa percezione della necessità di immediatamente, subito, di dare un segno di discontinuità, però io credo anche che sia apprezzata il valore politico dei contenuti che sono emersi in questo colloquio. Io vorrei fare un'ultima domanda ai miei due interlocutori, anche perché il Presidente Pisanu è un esperto di leggi elettorali, essendo stato anche Ministro dell'Interno, e volevo anche volevo chiedergli innanzitutto con grande rigore, e credo che serbi nella sua coscienza anche qualcosa di ancora più rigoroso, ma un giorno ci svelerà che cosa accadde quella notte delle elezioni. Io ho la sensazione che il giorno che la svelerà tutti, insomma, ci sentiremo un po' in debito con lui, però non so esattamente ancora, ci ho pensato tante volte, ma saremo ancora più in debito con lui. Comunque io volevo chiederle qual è secondo lei la legge elettorale che lei auspica, perché questo mi interessa saperlo, perché diciamo, fa parte del nostro dibattito, e anche come lei immagina i partiti di domani, perché questo tema che insomma sollevava il senatore Zanda è un tema decisivo, perché o ci sono i partiti o ci sono soltanto dei leader galleggianti, e questo è un problema democratico di primaria grandezza, perché i partiti devono essere scalabili, contendibili, devono raccogliere interessi, non possono essere guidati soltanto con un metodo deduttivo dall'alto per la grande capacità mediatica di un leader. Secondo me i partiti debbono essere, come la Costituzione li vuole, strumenti di partecipazione popolare alla vita democratica del Paese. Se non funzionano in questo senso, vanno buttate via come la zappa che non zappa e l'aratro che non ara. Attualmente i partiti politici italiani in generale sono quello che sono, non ho difficoltà a riconoscere che il PD ha come dire, una vitalità democratica diversa da quella di tanti altri partiti. In ogni caso credo che comunque nascano debbano essere ricondotti severamente alla loro funzione elettorale, il che tra l'altro vuol dire che siccome prendono tanti soldi pubblici, i bilanci dei partiti debbono essere controllati rigorosamente e dell'uso di quei denari si deve rispondere ai cittadini che li versano. La legge elettorale, io dico en passant, guardate che se si va ad elezioni anticipate non si fa neppure in tempo a fare il referendum, la legge elettorale la salutiamo e ci troviamo con questa. Io preferisco che la legge elettorale sia non la risultante di una campagna referendaria, ma l'esito di un largo confronto tra tutti i partiti che partecipano al gioco democratico. Comunque, se il referendum serve a mettere comunque in mora l'attuale legge elettorale, è sicuramente il benvenuto. Che cos'è una legge elettorale? Detto in parole povere, è una macchinetta giuridica che serve a trasformare i voti dei cittadini in seggi al Parlamento, al Consiglio regionale, al Consiglio provinciale, al Consiglio comunale. Quanto più questo meccanismo è rispettoso della volontà degli elettori, tanto più siamo vicini alla ragione democratica.
Riconosco naturalmente che la legge elettorale non deve servire soltanto a trasformare i voti in seggi, deve anche garantire la governabilità, cioè la possibilità di dare vita a maggioranze solide e durature. Io ritengo che questa esigenza possa essere soddisfatta, questa duplice esigenza possa essere soddisfatta, come si dice, con una legge proporzionale ad effetto maggioritario, cioè con una legge che sia proporzionale ma abbia uno sbarramento alto in modo da evitare la frantumazione, la polverizzazione, e disponga magari di qualche dispositivo per garantire la voce, il cosiddetto diritto di tribuna, a formazioni minori ma significative. Io credo che una democrazia perda, si impoverisca, quando rappresentanti di idee che sono realmente nel Paese non trovano accesso in Parlamento. Presidente.